Buonasera, buonasera a tutti. Non esageriamo, grazie. Siamo arrivati alla terza edizione del Meet Jazz che apre anche quest'annata di jazz al Piccolo Teatro. Sono tre giorni, speriamo di vedervi a tutte e tre queste giornate e li iniziamo con un concerto molto particolare, Scat e Rap. Sembrano due situazioni vocali praticamente diversissime tra di loro, ma in realtà sono due situazioni vocali che non sono così lontane, perché entrambe vengono dalla tradizione africana-americana. Lo scat, come voi sapete, è il canto jazzistico, quello sillabato, senza parole, quel canto che serve soprattutto per veicolare gli aspetti improvvisativi dei cantanti. Da Louis Armstrong, Ella Fitzgerald, fino a Betty Carter, fino alle cantanti e ai cantanti di oggi che utilizzano ormai con facilità questa tecnica vocale, lo scat ha attraversato praticamente l'intero percorso del jazz. È consolidato. I cantanti si uniscono, anche una big band, e non c'è nessun problema. Il discorso del rap invece è molto diverso, perché il rap fa parte di una cultura molto più recente, quella dell'hip hop. Il rap appartiene alla cultura del graffitismo, della breakdance, dei DJ con i loro set particolari dove mescolano dischi e pezzi musicali in maniera creativa. Fa parte di quell'universo, ed è un universo più vicino a noi. Ma rap è anche qualche cosa che nasce da una tradizione molto antica, è a mio avviso la proiezione contemporanea di quello che per la comunità nera era un tempo il blues. Il rap ha delle caratteristiche che sono molto simili al blues. È autoreferenziale, parla del disagio, parla dei problemi quotidiani, parla della vita di tutti i giorni, ma non in astratto. Ne parla in modo diretto, ma da chi fa parte di una comunità. E quindi diventa una voce di questa comunità. Quindi il rap ha in fondo raccolto il testimone del blues, che pure era un discorso di questo genere. In prima persona parlava dei problemi della vita quotidiana degli afroamericani. E poi anche i bianchi l'hanno acquisito, sia il blues, sia oggi il rap che è cantato in tutto il mondo. Quindi sono due momenti vocali che si possono mettere tranquillamente insieme. E poi entrambi hanno una componente ritmica formidabile, anzi il rap fondamentalmente ha poca melodia, anzi non ne ha a volte nessuna, vive di questa dimensione ritmica e unisce ritmi come il funk, i ritmi latini, semplificati, per favorire l'addizione della voce. Il testo stesso del rap non è un testo che segue una metrica, diciamo così, tradizionale, si modella su quella che è la combinazione ritmica. Da tutto ciò Enrico Intra ha detto: ma facciamo un concerto legando il suono della big band a questi due momenti della vocalità, in fondo vocalità, ripeto, afroamericana. E rap e big band non è esattamente un campo particolarmente sondato, particolarmente sviluppato, e quindi di per sé originale. E la scelta non poteva cadere in Italia che su Gegé Telesforo e su Willy Peyote. Gegé Telesforo lo conoscete tutti, non è solamente un conduttore di programmi radiofonici e televisivi, un brillante entertainer, è un musicista di prima classe e lo è soprattutto quando può mettere in campo il suo swing e il suo scat, che sono veramente formidabili. Guardate, è difficile trovare in Italia e in Europa degli scatter del livello di Gegé Telesforo, quindi la persona giusta per inserirsi con questa orchestra, cosa che ha già fatto in passato. Willy Peyote è un rapper raffinato, i suoi testi sono testi che toccano argomenti vivi della società di oggi e lo toccano senza volgarità, ma con una forza espressiva notevolissima. In più ha un grande senso ritmico, ha un grande senso del tempo. E mi diceva: è la prima volta che lavoro con una big band jazzistica, non mi è mai successo, eppure vi assicuro che si è inserito in maniera assolutamente perfetta. E per creare una sinergia maggiore, nel programma che avete in mano, vi sarete accorti che ci sono brani di Telesforo, brani dello stesso Peyote, brani di Enrico Intra. Beh, quasi sempre, tranne rare eccezioni, i primi due brani e un pezzo del rapper, saranno insieme. Gegé porterà la sua esperienza, Willy Peyote il suo modo di particolare di recitare i suoi testi, e insieme creeranno uno spettacolo veramente unico da questo punto di vista. Quindi l'intreccio di queste due voci insieme a un'orchestra jazzistica. E il repertorio è un repertorio estremamente articolato. Tra l'altro l'ultimo brano di cui parlerò proprio prima che venga eseguito è particolare anche nei testi, ma non ve li voglio anticipare perché sono testi anche molto forti e diciamo di grande caratura emotiva. Ecco, questo è il modo di iniziare un progetto
musicale per un festival che è un festival progettuale, dove tutto è commissionato, dove tutto è originale, non viene da prodotti venduti in serie. Questo è il nostro sforzo, è quello che cerchiamo di fare da anni e speriamo che anche quest'anno abbia il sostegno e il gradimento del pubblico. Buon ascolto. His groove monster, faster than a spinning train. His groove monster, don't ask anyone, explain. He's fat, you never know what he got. Most of him are just tickling a spot. His groove monster, faster than a spinning train. His groove monster, cooler than a Cadillac. His groove monster, is going and he don't look back. He's bad, and talking about the man's shoes. Those blues they might just share with you. His groove monster, a cooler than a candy lover. Don't let nobody tell you that people should come and it's good, but it's good. So deep, tweet it, and you better play how deep. So deep, tweet that all the flap. Deep, deep, tweet, but no papa, blue, deep, we tweet, pops. Good, deep, do, but we bono, papa, sweet, deep, play, we bow. Nobody to tweet, tweet up, dip, do, do. Sweet up, tweet, tweet up, so bop, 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 tweet, tweet, tweet down. Bop, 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 tweet, tweet, pop, tweet, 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 pop, or did the fly way out. Tweet, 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 tweet,
bass groove monster, faster than a speeding train. This groove monster, don't ask and I won't explain. Cause he's back, you never know when he got. There's no be majestic lost, but his groove monster, faster than a speeding train. His groove monster, cooler than a common law. His groove monster is gone and don't look back, back. He's bad, ain't talking about the missions. Those pussy man just share with you. His groove monster, cooler than a Cadillac. Can't hear nobody tell you that because it's gone and it's forgotten, but it's gone and feel his back. Do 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 do